Vado, quando fai? Vado. Via! Giù, state giù e non tiratevi i capelli e le maglietta. Vado, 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 vado. Vado, vado, vado. Vado, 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 vado. Vado, vado, vado. Vado, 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 vado. Vado, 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 vado. Vado, vado, vado. Vado, vado. Vediamo che sia pulito. Vado, vado. Vado, vado, vado. Vado, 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 vado. Un minuto e mezzo. Sono stanche. Un minuto e mezzo. Un minuto e mezzo. Un minuto e mezzo.